Amigos e amigas, depois dos sonos, bem agattaus, una tarotta di Alessio Mura in arte e su maestro Benito Rausu, a suo programma Cosa Nostra che si incivota da Arreu in Sardegna, poi via i musicisti, suonatori, i drummas e si fai contare di issus sa musica, ma non fetti, vinza sa vita, su spazio, poi la nostra tristura, adesso vai su musicista e desonai inciso la nostra. Oggi teneus come amigos, come ospiti, d'uso di una drumma chiesti già bene sul programma Cosa Nostra che si cercherà a merare. Ben agattato, i cioccosi. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. E punti Dario Feno e Daniele Barbato. E Sarasa, e ti si conta? Tutto bene? Tutto a posto. Tutto a posto. È sempre un viaggiare. Non stuporo, certo, è sempre bello che un'orta, non funti bella si strumazza che funti benia sapruso da un'orta in tutto questo programma, però ogni anno si fragili a desastorrei a combinare, poi come standendi, non si sci mai, no? C'è trumazza che dopo 1, 2, 3 anni si sciuscianta i giochi, adioso. Beh, c'è usato succede ancora. Ma noi ancora non battagliamo. Ma ne provavo, ma... Ma non bisogna resistere. Certo, no. Insomma, gente che zona, gente che anda dal re, gente che scende su chi è fatendo. Però, siccome a nostro si piace di fare un'università da goa e non tutto si schianti più, i altre spuntate, scinti, i tavadesi, i tasesi, i concordesi. Tornato come te del singhiezzo, come ti nasce questo progetto a merare? Come ti nasce? Scioverai usato su chi risponde. A Merare ormai ha già 8 anni. È un progetto che è nato ed è partito da Daniele Barbato con una finalità ovviamente principale che questo deve dare in salto, quindi fai dare in salto i sa cantones, cantare in salto. Poi se il cantone bada fino a pazioso per l'italiano ovviamente, certo. Però prossa maggiore sottotello sono tutti in salto. Si rende sempre questa che è una via che affrontando non solo da cantone secondo tema alle zero, ma soprattutto temi che sono impegnati, temi che riguardano il sociale, che riguardano la Sardegna in particolare, su questo tema che conosciamo già da tempo medio. E questo è infine. Insomma, siamo partiti fino a con sonorità, siamo sempre in fase di sperimentazione, su generi più o meno su pop rock, con influenza elettronica, poi piano piano che sono andati avanti, sempre di ricercare sempre quello sono noso, e soprattutto poi Daniele è un mastro. Su maestro è stesso. Assolutamente, soprattutto. Insomma, 8 anni su delle attività, quando si con noto su Savrimotta forse si una parecchia di anni a oggi, insomma, io ho dato un periodo, un pacchetto particolare che si ricorda, si piace un pacchetto inserrato in domo e questo pure è passato, c'è passato, mi piace tutto un pacchetto preoccupato su come ti poteva andare e poi ancora è andata male, poi esatto, poi si scabulli. In 8 anni i temi mutati in questa musica di usato, c'è stata un'evoluzione musicale? Ma narramo che insomma noi abbiamo un motivo sul disco nostro 2020, proprio per festeggiare l'anno più fortunato del suo mondo praticamente, di storia, 2020. Noi suoniamo e cantiamo le nostre canzoni sempre, che ne pensare come deve arrangiare, deve uscire, noi facciamo una canzone che magari tu sappi in suo disco nostro un valzer, magari che in elettronica, che in launedas, che in tutto su chi è, insomma, la musica nostra, ma potete sapere anche un pezzo tra virgolette dance. Cioè non abbiamo mai una linea da seguire, noi seguiamo su chi è, quando devo compongo una canzone alla fine parto da un'idea, un'idea di suono che può essere un campione, un groove, che è nato in sardo, un groove. Il suo groove è internazionale, andava in inglese puro. Muta Dario, scusa, ho fatto questa, bella, oppure cioè brutta nel senso che... ma molto bella. No, in pago vuoi. Sì, in inglese, certo. Pure un bicchiere. Aici, questo è il suo percorso, una reso de creazioni.
in moi in suo gruppo canto sesi, in quattro, in sesi, quindi poi insomma usavi una rappresentanza più cruzittetta di tutto questo gruppo. Ecco, questo che mi piace sempre a cercare di scoprire è proprio come ti nascono queste canzoni, sia se no, mi è da conca un giro, mi è da conca un usono, un dilio, un campione, una cosa particolare. Due traballo e apposta si da fazzo intendi, da volta sei in sala, immagino. Su percorso è questo di una jam, si vuole impari. Prendo WhatsApp, versione 1, versione 2, versione 3, versione 75, però la cosa più importante è sul coro, perché quando ti tocca qualche cosa, magari tu hai visto che in televisione, qualche argomento che ti tocca particolarmente, e tanto dai cui nasci così idea. Tu scrivi il testo su volo? Qualche testo e tutto la musica. Lo stesso l'ho scritto Dario e qualche collaborazione con musicisti. Ecco, quindi il suo percorso nervoso creativo, dovresti prima sa musica o prima su testo? La musica è una cosa... Credo che Paris. Magari più che altro li hanno un'idea musicale, cioè li va in questo pezzo che io cantare nel senso di tante cose, però gli do già la sua direzione che deve piccare. Tu sei uno che concorda sa musica dentro di questo gruppo musicale. Sei uno che suona componi di Nareusaeci a D o a su notte? Se si preso uno... No, a su notte dromo. Ci si cacci punti questo, no, mi piace su scuro scuro drommino. Per un motivo fondamentale, che a me mi piace suonare a volume alto. Ecco. Cioè io che posso suonare per intendere la vibrazione della sua cassa, cioè se mi pongo a suonare di notte, cioè già sono malinconi che è triste. Se mi posso suonare di notte, arrivederci, c'è un requiem. No, di notte... Tocca da dormire, vero? Sì. Fate su un trovassi te da Goa. Quali sono le provenienze musicali di Osatros? Questo che stai esinare in inglese background, no? Che lì è la musica della Gallia Ribaisi, perché voi se siete vostri impari si scioperò di fare un progetto che ormai è da 8 anni, però ognuno dei adesso a Pavasa hanno su de musica. Sono tutto a me che in sardo che andare a aggiungere. Aggiungi, no? È una nazionale della Sardegna. Casimo su Deo e Marco Nugoresos, poi Dario de Nughedo, San Nicolò, Giampaolo de Bavesi, poi Stefano, su chitarrista, di Sia Piccia. Dunque, c'è Pino De Sedilo. Dunque, questa cosa si è già raccontata, vero? Sì. Che se tu vedi abbastanza, insomma. Sì, proviamo su. Proviamo su Siamanna, provavamo. Sì. Saprò la fai sempre niente, una sala che bade. In Siamanna, quindi facciamo già niente. Shadow si scrivete de Barese e tu i puro. Vabbè. Non stilo accanto. Quanto si vede svuota sagita? Quanto si vede? Dipende dalla bossa su mese. Sì, due bossa su mese, poi ovviamente quando siamo a cucina si stagione si va in prova a uso più frequente, ovviamente cade più muso. Questa cosa di essi tutto certo, in idee adesso con questa tecnologia sarà nasce da essi tutto collegato, manca che uno bifi non ha a New York, ma sì, però sono manco. Però invece, quanto è di importo a Zibi proprio fisicamente, non c'è tipo esprova, sa vizza possa questione umana, no? Penso che sia prima amico. Noi siamo su un rapporto prima di tutto di amicizia, di rispetto e di stima. Quindi noi se nos intendiamo ogni dia. Noi tra noi nos intendiamo ogni dia, fino a pro telefono, comunque WhatsApp, ormai bisogna un sistema in videochiamata, quindi quale sia cosa noi siamo uno pro sattere, questa è una cosa bellissima, cioè nel senso che comunque a differenza magari il gruppo Mera che fa su turnista, sono musicista, piccano a suo palco, già hai detto, in sul mondo delle sprazze ormai. Invece noi no, noi prima di tutto
ragioniamo sempre su gusto, sul valore di una persona, prima di tutto. Poi ovviamente l'importante è l'aspetto musicale, però soprattutto se una persona è valida come persona, come uomine, tanto questa è già una garanzia per noi. Sì. Fino a che il progetto nostro si basa soprattutto, fino a questo tema che affrontiamo, si manca sul rispetto e sul clima, non possiamo affrontare questo tema. Quindi prima di tutto deve essere una cosa che sia sentita da parte di tutti. Sì. Quindi un progetto che noi piano piano siamo fatti vedere che tutto un pare. Noi che Daniele e Dario, Pino, Stefano, Giampaolo e Marco, cioè sa cosa deve crescere pari, se no non si raggiunge mai l'obiettivo. Certo, ascolta, più che ci sia, si pregunto un'altra cosa per te. I dinamiche di uno che suona da solo sono dinamiche differenti di uno che suona da una tromba di 6 componenti. Sì. Come ti si fa da porre in pari 6 concasa? Questa è una cosa che deve sempre tenere la concentrazione alta. È una cosa che deve dare sempre sul rispetto del suo lavoro che va che te Daniele, Dario. Che questo gruppo, grazie a Dio, sono tutte persone che lavorano in altre cose. Certo. Cioè, fare 7, 8, 9 ore di lavoro e poi venire a provare che in stracco, invece deve venire a provare felice, deve venire a provare. Certo. E dunque, è giusto. Io sono musicista, però la felicità della mamma mia, ha fatto questi scelte nella vita. Marco lo stesso. Però sono tutta gente che lavora in vari traballos, insomma. E quando noi vediamo, è una festa vera, cioè non è una festa per dire, no, è proprio una cosa che, cioè questo sera suoniamo da una parte, veni a scrivere, sì, scrive, ma canto un batta, ma beh scusa, il rimborso spese. Che a tutto canto, io che non metto in entrata, questa è la cosa che ti fa che fare questa musica che ti aggrada, non che la devi per fare per forza. De questo non ti puoi dare, perché questo è un tema di importo, da senau, no? E secondo me si accappa da questa questione. Questa questione è, non sei un professionista, o meglio, all'incuno è professionista, però potete essere professionali. Sì. Ti puoi dare in questa seconda parte. E come ti fate sempre andare a cercare i dischi e i libri su chi funti bessius e usare in questa rubrica iscritto e sonau. È nato 3 anni fa. Diciamo che gli sarà la scusa di cominciare a utilizzare il garese per cosa a me mi è sempre aggradato. Mio padre al garese, ha sempre parlato, mai a mamma, mai in casa, però l'ho sempre inteso. Quando parlavamo con gli amici, il mio compagno che è Michelangelo, che fa parte del progetto Abra del Pesce, alla quale abbiamo sempre suonato un progetto musicale, també la passione dell'algarese. Quando io ho cominciato a lavorare a una piattaforma per la lingua, che si occupa della salvaguardia dell'algarese, avevamo cominciato a fare musica in algarese. E Michelangelo ha cominciato a scrivere qualche canzone. E proprio a 3 anni fa è nato un progetto da parte della piattaforma per la lingua, che è il Cantalghè, tra cui avevamo di fare una canzone algarese e partecipare a un concorso. E che c'è stata la scusa per cominciare questo progetto. Allora abbiamo fatto un primo disco, che è un EP, e abbiamo 5 canzoni e 2 covers. E adesso siamo sempre approvati. Siamo in 4 al progetto, è un progetto proprio un classic gruppo di rock. Perciò io chitarra e veo, Michelangelo seconda chitarra, Ignazio al basso e Sergio alla batteria. Non abbiamo un argomento principale, diciamo che è la vita di tutti i giorni. Michelangelo e Ignazio també sono appassionati di letteratura, perciò non sono poemi, però
è proprio come potesse essere una raunara de vira vissura. La cosa positiva è che un montone di amici che magari non hanno mai parlato in algarese, però comprendono la lingua proprio, la parola, e proprio che sono accostati da spesa all'algarese al disco e cantano per show in algarese, perché lo stesso sono algarese, è una cosa che abbiamo fatto sempre a praia. E anche per cosa genitolsi o persone grandi, abbiamo fatto qualche complimento, perciò abbiamo fatto praia, dai. Il pubblico va da 30 anni fino al 60-70 anni, è grande, però per cosa comunque gli eventi che si creano anche a Ralghe sono fatti da persone grandi. E dopo gli amici tenen la nostra età, che è 30-40 anni, beh, sicuramente il divertimento, perché la musica per musato è sempre a show, è staccata dalla vita quotidiana, ma anche se accade di fare una cosa più seria e un mese una volta, che siamo solamente una volta in Catalogna, e anche conoscere proprio la cultura catalana più vicino. Seconda parte di questa regionale di oggi, noi in Fuetus e Sonus, ancora in compagnia di Alessio Mura in Arti Sumaistu e ancora in compagnia di Dario Feno e Daniele Barbato di Sadruma a Merare. Picciocusu, Fiosu, vuoi dire poi la storia di una cosa di importo, no? C'è uno scioviero che Daniele ha arrivato in sua vita, che è questo di essere un professionista di questa musica, però una cosa è sti professionisti e una cosa è sti professionali. E fu di due cose che poi intandai o una a Uavatti e una a Satra. O meglio, uno professionista uno savetta da chi sia da vinza professionali, ma poteva essere professionale vinza da uno che non ha detto però deve fare questo traballo. Ecco, e te ne è questa cosa vosaltro? Dario. Sul fatto che comunque tocca sempre l'idea di una guida che sia di uno professionista, in questo caso non manca nulla, vamos a Daniele. Professionale in sul senso che comunque deve seguire quella linea viene di comunque musicale che deve essere cussa, poi piano piano si arrangia, si prova e si cade a ciappare sempre sa via più giusta, ecco, comunque tutto un pare, ovviamente che si crede come ti fendi prima tutto un pare. La cosa importante in un gruppo è sul solo generale. Quando noi siamo in sese, tu quando intendi ammirare suonare, non è che se su bassista è Marcus Miller, il batterista quindi con l'aiuta, tu intendi sul suono generale. Poi che tu ischisi, che su batterista, che questo è bravo, che questo è... Se sul suono generale è bello, sì, su che tu devi comunicare, resissi a lo comunicare. Quando non abbiamo visto il batterista di quel gruppo non riesce a suonare, ok, però è lui. È stesso che mantiene sul gruppo, che mantiene sul groove, che mantiene sul basso. Poi chi non sia sul più bravo batterista su uno, il suo gruppo, questa cosa importante è sul suono generale, perché questa cosa fondamentale è scusa, perché noi se giochiamo su una pecca in qualche cosa, dopo fare un coro e non arrivo a fare bene questa nota, e sa cantone mia, me la abbasso e la va che si deve bene. Questa cosa è importante, mentre invece uno che deve cantare a Sasola magari cioè, o sei bravo o sei tu chi deve cantare. In sé persone, questa cosa fondamentale, che sia uno professionista, uno che è mastremurus, altro... Non ti fai nulla. Non ti fa niente. L'importante è sul zona. Che essi da questa cosa è un zona importante. Certo. Però questo tema è finza su un altro. Certo, questo è un tema del zona, no? In suo senso che devo fare su mellus, Dario vai su mellus, voi a sua del suo palco, dove è una responsabilità. È questa cosa. Sì. Il suo proprio tempo non sei un professionista, però quando arzi a sua di un palco o lo vai
e dopo vai, questa cosa commenti che invece sono un professionista. Esattamente. Questo deve essere la cosa principale. Chi vi continua è una responsabilità. Sì. No, ma infatti, cioè, sono una cosa comunque legata, così viene dire, vado a pronare meta professionista, ma sono pago professionale, e magari per qualcuno che è professionale, ma pago professionista, nel senso che si intende. Da sotto sul palco, se tu sei suonando in un cioè in un ufficio tu devi battere a mano, sul collegatore ti sta antipatico, batte la macchina su Matessi. E sul palco no, perché se Deo non anda d'accordo con te, chi Marco, si intende, da esulta, tu dici, ma c'è che cosa ne diranno? È terribile, cioè, da questo punto di vista è proprio deve essere terribile. una sintonia, no? Sì, certo. Infatti su bello è chi su chi di solito non narrano, ma pensa tanto comunque, la gente che ne danno a ascoltare e chi come abbiamo fatto una serata in Bosa, insomma, la prima si sta io, non si piatta, e non la gente più a fine concerto, se sta accuziata e non sono andato trasmettite se calore. Cioè, è un bello complimento. E quindi questa cosa, cioè siete chi, a prescindere da questo che è sul lato musicale, comprendono che tra noi siamo amici, siamo gente che comunque che andiamo oltre. Certo, dove sta Papa da un'amicanza, dove è un valore più usato. Soprattutto oggi chi adesso non schifo d'un zuno il libro dove va su chi chiede, ci mancherebbe altro. Però noi intendiamo su cantones, grupos o cantantes che non valore, magari il valore lo dicono pure, ma su un messaggio che danno, è un messaggio leggero, è un messaggio che non è una cosa che sa zentenare, è bello, finalmente, sono un messaggio che sono facendo tutto, però non riescono come si può tornare questa cosa, c'è una cosa commerciale, certo, fini commerciali. Tu intendi questo che fa vedere una cosa che dica, cioè noi facciamo una canzone che si intitola Lacrime silenziose in italiano, fa vedere questa violenza contro le donne. Cioè tu in piazza devi anche piccare la gente e farli intendere su chi tu vuoi narrare in questa cantone. E non potremmo spaventare solamente di che mia mamma c'ha questi. Ripeto, con tutto il rispetto. ognuno sciogliere la sua. Tornano ci fonti canzoni che bellissima, non puoi tanta denuda, però è un'altra questione. Quando si fa uno sciopero, di sé si può intendere con uno che del suo testo non ha fatto una visione, una carriera, poteva suonare è sempre. Poi tesi mille maniere sa può essere proprio cosa, perché tu poi si puoi dare, come ti sei nato, di violenza. Non endi mai manco un'orta su voi di violenza, ci punti in cui è sarti a sti proprio in cui. Ecco, a riposo proprio a fuori dai stessi, su casi che osatros, insomma, i stessi su due osatros, sono a Singhizio, quando io sono presentato, sono manco questo su percorso, funti testo su pinze sociali. Sì. Chi pone su una bilancetta, no? E pone su una parte sa musica, una parte testo, su canto pesa da su uno e canto pesa da satro e cali est che pesa de brusi deve andare a pari passo, cioè sul senso che comunque fino a sa musica deve essere legata con su detto, è normale che sia gai, cioè sul senso che comunque ascoltare la musica e ascoltare su detto, cioè deve essere un messaggio unico. Questo che si resiste a narrare questa musica, a trasmettere, a mandare un messaggio, questa musica è con un detto, più di questa volta non si può fare in conferenza, non si può fare in assemblea, quindi la musica è un tramite importantissimo, soprattutto in questa realtà che siamo vivendo come, in un mondo che è indifferente a tutto. Cioè, quindi la musica deve essere uno comunque deve avere il suo fine, deve dare un indirizzo che sia comunque sempre lineare con questo che veramente che narrare e comunque deve trasmettere. Questa cosa, osatro ormai se si sono in 8 anni, se si è fatto discos, insomma, si è fatto un montone di concerti, quindi penso che questa gente ormai un pochetto si conosce, no? Questa cosa, sta gente, di questa cosa adesso che si rendi, sta gente si indaccata. Se no, un vedo bello, a Renecesa trasmetti calori,
no? Sì. Hanno deciso a trasmettere calori, ma su senso è, su desto arriva da sta gente, arriva che l'incuno chissà di no. Sì. A comprendere su chi vi rende e su chi vi rende mi piace, è giusto. Succede di questa cosa. È fondamentale chi è canta questa cantone. Perché tu, quando intendi il Pino, su cantante nostro, è uno che fa vedere su sardo sempre. E quando canta primo lingua, no? E quando canta su sardo, non è che fa vedere o ragiona in italiano e fa vedere e si cambia, sa sparare come te va coveo, per esempio. Lui è uno che fa vedere su sardo. Chi sa che sua, sa parole di questa canzone nostra arrivano. Cioè tu intendi se donzi parola, intendi su peso che data una parola che deve essere una parola felice, una parola che deve essere una parola pesante, protinare una cosa che fa vedere delle cose pesanti. L'interpretazione che dà. Sì, e che su timbro sa che sua ti arriva sul coro. Sì. È fondamentale perché se tu canta sa mattessi cantone in un'altra maniera, che in un'altra voce non ha mai su mattessi. Poi magari bella, ci mancherebbe altro. Però testo bello, musica bella e chi finalizza questa cosa deve essere proprio una spada, proprio in sardo più di altro, ecco. Io lo preguntai però un'altra cosa pure, perché poi questa musica deve essere vinta quando si suona in piazza, questa gente savetta da vincere non ha desi spaziai, certo, deve bene a gozare di una bella serata. Come ti si vuole imparare questo impegno sociale? I stessi aici sociali, o meglio che vuoi di questa realtà, perché voi questo è, no? Sì. E sul fatto deve spaziare questa gente. Facciamo una battuta che noi facciamo un pezzo che si intitola Umines e abbiamo fatto su video di questa cantone, no? Ed è un aro a suo pubblico. Allora, indovinate dove abbiamo fatto il video? Parigi, New York o Lollove? Cioè, ovviamente l'abbiamo fatto in Lollove, però per certo c'è comunque... C'è questa serietà, ma c'è chi sa suo spazio, perché no? Bacantone che sono finasa più ovviamente sulle tipo come te viene Daniele Omines è una cantone ad esempio più simpatica a me che fa da surologia dessa femmina che comanda, chi sono non comanda nulla, no? Quindi ispirata a questa che è la cultura matriarcale esatta, no? È sempre vero, però è fatto in maniera certo. simpatica, quindi in suo senso che sa muzzere poi si impone, brigada su marito e sommi ne va a intannare, tu che visi ingredienti con suo compagno tu se dentro che sono tribagliani non funziona a gai, quindi cioè ma è fatto proprio in maniera meta allegorica intelligente ora, insomma con sonorità anche pop rock vista canzoni particolari tipo Bolamus, scusa che facciamo dopo. È una canzone che tu l'intendi e dici, bello ritmo. Raccontiamo una cosa di due fratelli che sono morti in un incidente stradale, Sadia e Natale. Cioè, una cosa triste fatta in una maniera però noi la cantiamo in maniera per dare speranza. Cioè, Bolamus paris che in sarnuer de succhelo, stringemi sa mano frate mio. Insomma, era proprio per la murdata sul genitore, una cosa che se tu le intendi e non comprendi su sardo ti pare una canzone che fa vedere non so di cose più leggere. Invece hai introdotto un ritmo finale veloce. Quindi questo che hanno Daniele sarà che è una parola importantissima, quindi speranza. E questo è compreso, cioè sottetto deve venire a comunicare i gusti, cioè deve essere sempre speranza, non deve essere mai un messaggio negativo, cioè da questa negatività questa cosa deve diventare un messaggio positivo. Questo è, deve fare pensare. Una cosa di importante, insomma, deve essere vinta nella questa musica è una ina, no? Uno strumento, si chiama in italiano, poi fai una cosa in plus, no? Poi cercare di arrivare a una cosa in plus. Questo è il suo senso. Chi non fa su musica può giocare e via. La nostra musica può giocare, te la sta su fare esatto su certo, due chiesti a zuba del suvalco, ma vinta sa chi bividi e traballada a pavasa del suvalco. E noi su due stato con questa bella rubrica.
Tengo sul ruolo di titolare in questa azienda che si occupa del servizio su questa musica e poi su spettacolo. È un attimo che mi vedo impegnato non solo come titolare ma anche come fonico, che è sul ruolo che ho studiato da anni, arrivai a fare questo mestiere poi su studio prima a Sprazzas. Quindi giro sta Sardegna a vendere questo mestiere, è un mestiere che mi piace di me, perché è parte di una passione che per me è questa musica. E questa musica per me è del lungo tempo so essere un mestiere, a volte sei in pizzo del palco come artista e a volte sei in basso come tecnico. È un traballo meta stancante, però meta bello. Prendo tante belle cose, poi che si gira la sprazza in tutta la Sardegna. In questa maniera conosco gente nuova, logos nuovi, e ogni volta una sfida a un gruppo nuovo o artista nuovi, a volte teatro, a volte spettacolo, a volte musica. E tocca ad essere pronto a tutto. Si furia da trato meta, si spaccia a volte ai stress di Mengiano, ai 4, si va di Bobidda e chissà se sa trucare da Sardegna, Bolinà che arriva a ore colazione, quando altro fondi presenti sindi, non so croccanti sia. Mi è capitato che una cosa di strano pure, perché che su questo ideo musicista puro, non dico come referendo Jones, quando mi vinti tra ballendi in su service, che qualcuno non mi riconosce, e mi narra da massa artista che non arriva, non c'è sta ancora, però non riusciti che ha visto dei manovali due stigiai. Oppure potete essere sul contrario puro, chi vinti il referendo Jones a vestimenta dei traballatori e nanta, ma come ti non puoi cantare? Questa è la vita mia è o in pizzo o in basso del suo palco, ma sempre questa musica, su giro è stretto, in pizzo o in basso, a fuori di gusto, null'altro, questa musica è la vita mia. E siamo ancora in Fuedos e Sonus, ancora in compagnia di Dario Fenu e di Daniele Barbato, di Sadruma Ammerare, se sto vedendo, insomma, commenti sempre di musica, ma di me d'altro pure, che si piace, finché si andai un vaghetto a scruffogliare, a cercare cose, però, tornando sul mondo della musica, ma usatelo, se si usa una band live o una band di studio? Domanda da... domanda questa... No, so, risponderà... New Musical Express questa. No, questa mi fa credere le schifo, perché ormai tu vai a ascoltare qualche cosa, ma quando ascolta qualche cantone, no? Ma la chitarra è vera, sul basso è vero, ma questo è vero o questo è vero? Dunque, da studio live, no, noi siamo live, noi siamo un gruppo live, nel senso che noi suoniamo sì, sul disco da uno pote dare da una Decca 8 per esempio, noi su live diamo proprio su massimo in assoluto, dunque assolutamente live. Questa cosa è una cosa bella, ma Vince si accappa a uno sciopero che si è fatto e su sciopero è questo, che esatto sono stati indipendenti. Sì. E non andiamo. Questa è una cosa importante, indipendenti sono che osatto su e ne so dato fuori di onda e si scioperà di traballare a Sousa. Non tenesi un'agenzia, non tenesi nessuno chi non funti amigos, insomma, se manco amigos, chi si cicca daisseradas. Ecco, poi questa cosa, che se vai polemica, non è una questione di vai polemica, è uno sciopero, però mi piace da comprendere poi. Noi siamo sinceri, certo. Noi non queremos liberos. Non queremos imposizione per un'agenzia, ripetendo sul lavoro che fa, che ovviamente ognuno è libero. Noi da cominciamo a fare questa scelta. Siamo noi che gestiamo tutto quanto. Cioè, in senso qui, questa cantone sono nostra, è tutto una regione collegato, è un progetto tutto collegato. Quindi sicuramente noi, quando lo presentiamo alla sua comitato, alla sua comune, all'associazione, dobbiamo essere noi che presentiamo su chi siamo. Non lo possiamo demandare a altri. E questa è una cosa importantissima. Cioè, ovviamente, se un'agenzia può avere più possibilità che agli interlocutori, che hanno la serata, comunque, ma a noi non ci interessa questo, non ci interessa manco il numero della serata, che grazie a Dio la nostra non la faremo. Ecco. E questo lo vi annai, no? Però
siamo contenti, o canno, vamo a serrare seguite che siete data, quindi per noi il live in piazza, poi abbiamo fino all'acustico che si fa che in teatro, si fa che al chiuso, si fa un invernale. Come ti si muovesi per giocare sul live, casi che non tenesi un'agenzia, cioè tenesi una bella rezza di amici, di conoscenze, iniziano su dentro maniera di stringi in mano, di stringi relazioni, come ti vadesi? Si zerrenta isso o ciccai sosato? Ma baida, ormai so canali che bisogna social, comunque su video girano, c'è il amico oppure che comunque cominciano. Siamo cominciando a far conoscere, quindi la gente sta incominciando a comprendere che è ammirare, la musica di ammirare. Noi soccando non sono arrivato fino a in comune che non abbiamo per un legame, quindi cioè, è una cosa per noi è un motivo fino a di orgoglio gusto. Quando incominciano a chiacchierare che due ti amano personalmente e ti narrano, insomma, che fanno una riunione con voi, è una cosa bellissima. Simone approfittavo, subito che tenevo questa televisione, di una rausa, no? Sì. Come ti si fa da gattare una serata di ammirare? Che li punti i canali social che impreai? Sia in Instagram che in Facebook. Quindi ammirare? Sì, ammirare, sì. Ormai sono su un corso. Donare agli spettatori, poi, come uno su comitato, è l'unica occasione. Poi, insomma, facciamo su senso che comunque poi, ripeto, non danno una grossa mano, cioè una mano enorme su social ti giovano tantissimo in questa cosa. E YouTube, noi bisogna video nostro, noi facciamo fino a promozione, ovviamente già live. E questa è una cosa importante, e torno a questa professionalità. Tocca in dite oggi, no? Sul mondo dei social, sul mondo di Instagram, di YouTube, di pisessi tutto preciso, perfetto, bellissimo, quello. Osatto, su come ti concordai su questo mondo? C'è uno di osatto su chi lavora in su social o si prazzesi su traballo? Chi tu fai? Chi ne che moni video in YouTube? Noi siccome siamo su polisvalente, cioè proprio noi queremos fare tutto noi, fino a questo sbaglio che vogliamo fare, usando questo canale, pubblichiamo il suo profilo nostro, in corso che sono dedicato ovviamente a ammirare, ma ognuno è giusto che sia libero, devono essere ognuno che sa bene potete democrazia. E poi giochiamo su settimo ammirare. Che poi andiamo su Sandro Tocco, che crea il suo video nostro, che va che sul regista sul video nostro. Ah, e quindi insomma un altro componente del saluto metodo dove considerare Sandro è nato di un ammirare, quindi proprio in questo campo sia per il suo video che realizziamo non dato una mano enorme, però si aspetta promozionale a livello fotografico e comunque insomma questa professionalità. La cosa più importante è che noi siamo un gruppo da radio, non da televisione, che non carriamo il video, cioè proprio esteticamente non è che ci curiamo molto, lo diciamo in sardo, in italiano così ci capisco. Tornando a questa questione della musica live, no? Adesso fatto che insomma se osato se tutto che ci caisi data insomma un bello numero di serate, 17 serate in un'estate, in fonti vago. Ma da intendesi che ci punti sempre per spaculloco noi sonai, no? Questa c'è una moria dei locali e dei posti. Questa cosa è sempre peggio, che è una cosa molto più grande. Noi siamo stati figli dei pastori, tutti, nipoti, figli, che hanno questo stato sul problema del latte, siamo tutti falati in piazza a fare. Che sul latte deve essere pagata sul prezzo giusto, questo non è sul campo mio, ma per narrare. Noi siamo musicisti, siamo tutti sardi, ok? Per fare un concerto di ammirare, bicchiere tutto, ok? E sul comitato per ti dare 2 euro, non 30.000, 2 euro, se ti va che traballa, ti va che sa con cagare. Arriva su Pizzino da Evora, su cantante romano che ha fatto una cantone, non una IP, no, che hanno fatto 40 anni, una, 30.000 euro.
e non che siamo sardos, noi non stiamo traballando, siamo sardos matessi. Dunque, se siamo uniti in questo, dobbiamo essere uniti in sa musica, che se non traballiamo noi, non traballa su pizzino de su servi, non traballano chi che merchandising, tante cose. Noi siamo, cioè, arriva questo cantante, ripeto, senza, ovviamente, non fate un nome, sì. no, ma che ne va che comprende questo esempio, però no? tu a sul comitato Linara, noi picchiamo su tot, no, maestro, Genofianore. Poi sa via dopo, arriva chi sul gazebo dietro, tutto bello, chi sa corrente sul palco, chi tutto a posto, 30.000 euro, 40 minuti di spettacolo e a guidare. No. Ciao, esibito, sta aereo, sta parecchio. E lì è un po' pesante. Se su che è esterofilos, no? Esterofilos su casa di Sardegna e su continente Euro è estero. Che purtroppo non rendiamo conto che la cultura musicale per certi versi è meta indirizzata in un canale che si deve tornare a questo che è veramente la musica suonata, no? Con tutto il ripeto, probabilità per ogni genere, però valorizzare fino a questo che è su un prodotto che è saldo, aggiunga che comunque già su saldo, già da cantare in saldo, noi stiamo ripetendo questa che è la cultura e la lingua nostra, che è una cosa fondamentale, che non possiamo mai dimenticare. Certo. Da questo poi, non puoi dare. Da un esempio, poi si fa su uno e l'altro. Tu da SBT, su comitato, il comitato sono punti, comitato in ogni vita de Sardegna, no? E su Dinaneddo, bene o male, ci punti comitato su Rosa Ricco, su comitato su Gruppo Povero, su comitato su chi arriva da su manager, da avere in Tisena, su comitato su chi punti per uscito e di conoscere sua bella pariga. Chi deve si va a festa ed esi 40.000 euro? Prazzidos. Su senso, scisi che oggi sono nomini di importo, che ha dei continenti, che ha dei aerei, albergo, e questo rider tecnico con tutto questa cosa. Tu canto, ci vuoi di dessi questo però dona valori, finza sa valorare, finza sa stato un masato. Una cosa non devi limitare esatta, la vedi a mancare, cioè chi noi va da comitato che comunque a noi su chi non sono chiccato o canno, che non sono chiccende, non sono rivagliando questa agenzia, cioè personalmente sono già direttamente su questo artista e già questo è il tuo passo. Rosanè, non te ne sono nulla contro questa agenzia, questa agenzia sa pensi su traballo del sole. L'agenzia che rivaglia anche su un trivaglio, vediamo mancare. È una scelta nostra che abbiamo severato noi siamo un'associazione culturale che noi abbiamo creato un'associazione culturale che sono rare, quindi noi sa cosa sono tutti in regola, non si chini tutto quanto che non deve seguire a livello contabile anche quel poco che riusciamo, però resistimo sempre comunque non siamo posti in regola, che è giusto che per travagliare fino a in questi giornate deve essere tutto in regola. Capisci che allora tutta questa questione della professionalità, no? Sì. Cioè, chi deve di serio, siccome queste cose da si fatta sa commenti Dio su comando e mi serve di salvatura o sa ricevuta mi da te si vai, perché sa lei è così. No, noi fate su tutta altra cosa e se sono rendini su di noi, bucciaca a noi se tutto girare. Noi su questa cosa siamo su Pignolo Meda e lo ripetiamo. È sempre una questione sempre di giustizia noi. E di giustizia pizza sa fuori del sardo, casi che ho usato in paesi su sardo in iscanzosi di usato. Ecco, questa cosa canto è importante. Non scetti poi su sardo è questa lingua che puoi dare, poi che all'incontro da puoi da voi in fruso, che all'incontro da puoi da dogna tanti. Poi testi importanti a cantare in sardo. Questo che fanno di prima, cioè a parte che Susalto è una lingua bellissima, musicalissima, che noi se non rendiamo conto che questa cantone, noi che potremmo abbiamo provato fino a no, magari proviamo a l'italianizzare, così ma non rende, non ha da con input, con potenza, con forza che ha da Susalto. E in più si sta trasmettendo una lingua, che la lingua fa parte della cultura nostra, che è una cultura fondamentale. Non tutte le regioni hanno una lingua, hanno
dialettos. È vero, Ma noi siamo una lingua riconosciuta, cioè la nostra è una lingua che deve essere faidata e deve essere fino a chi è coveri di ruolo istituzionale, deve fare di modo che la lingua è faidata di questa scuola. Sempre de Bruce. Caso italiano si impara, ma su salto tocca di imparare dai creatura, in domo, come abbiamo imparato chi lo fa ed è detto una cosa bellissima. È una cosa bellissima. E questo si può prendere con una ricchezza enorme. Se sono sicuramente del programma Cosa Nostra. Poi, ma anche tornando su questo tema. De su nome d'ottas, sa musica non è scetti gusta chi si ascolta, da ben finza sa gusta chi si vidi. E noi da Castiaso con un videoclip. Ti pesa dai su sogno, sa maschera il setta su mamento, vestita da babuto, boga magia chi pare ti incanto, ai se tende sa prima sida, in benazzo mesi stimato, o io scuvado prenos de vida, su de nube. Terra, eppure il cammino no
dos in carreras antigas, su fuoco illumina assas aereas. No Baccuzzolo che era toccato, dai Sant'Antoni, anima comprita. E ancora Zeus Regionendi con Dario Fenu e con Daniele Barbato de Sadruma a Merare in questa bella puntata de Oi de Voi Dos Sonus e voi dendi de lingua sarda voro, casi che questa lingua sarda è una cosa de importo, no? De sonnao, è de importo a imparare vizze su sardo in programma salumente questo, che aggiungiti e la santa sa lingua via, ecco. E voi insomma, Daniele mi ha detto tu vuoi tu e Dario tu vuoi da ogni adesso, usato? Sì. In domo, in traballo? Sì, non ti ho domandato che traballo fai? Sì. Io sono geometra, indunente travaglio. Ah, e quindi insomma, Quindi, e su sardo tu era sì, traballando? Un cacchi collega, ma io fino a il tendo in tattari, fino a questo amico che ha finito, io faccio sempre in saldo, cioè poi ovviamente si fa da fino in italiano, però io pro natura pesso in saldo. È giusto, sapremo lingua. Sì. Bene, uso altri temi, poi da uso de progetti, de idee, de cose che insomma, no, Sadruma ormai di 8 anni, si è arrivato a un livello, insomma, non so manco se la gente si conosce, si comincia a girare bene, il serata, se funziona, tutto canto. Ci punti, insomma, questi anni, quando incursavo a 10, no? Anche tanti anni incursavo a 10, ho fatto un progetto, ho un'idea, ho un cordai. Tenesi che hanno ancora un progetto su quale si traballando? Noi siamo in antico, come mentalità, e facciamo su CD. Oh. Come non si ha che più, perché è tutto digitale, tutto in iTunes, no? Va che ti scarica la canzone da me. Noi facciamo su CD che sul supporto è fondamentale. Galu è la bellezza della copertina, del suo testo. Tu sei di questa generazione cosa mia. Se sono cresciuto con il dinaretto, va con dinare perché è sul disco, no? E tu lì c'è due spacciaiato. E facciamo svinza su vinile, questa volta non esco canta scoppia, ma facciamo su vinile, sì. Perché è una cosa che ma proprio la bellezza della copertina, del suo lavoro, di accere la copertina, di accere i crediti, tutto su chieste in una confezione atta proprio apposta per su disco nostro. È una cosa fondamentale. Stiamo lavorando a corso, stiamo lavorando naturalmente a canzone nuova, che in collaborazione varia che non eravamo pro scaramanzia. Quando adesso è sul momento da Susanna. Non so come ti sono fatta scaramanzia. Non lo ponneroglio. Quindi insomma, se si concodrendi, ecco. Non lo fermiamo mai. Sargenti, si vede in discusso e sconcerto, su bendesi, discusso di usato e sconcerto, su ogni anno. Sì, l'ultimo gusto che hai fatto, insomma, sì. È andato bene. Poi noi abbiamo fatto sia da su CD, abbiamo fatto fino al pendrive, ovviamente. Sì, bisogna fino su video che abbiamo realizzato, eccetera. Ovviamente noi teniamo veramente fino da Daniele ha sul fatto proprio del su CD, del su progetto nuovo, su vinile, ma fino a su digitale è importante, certo. Però sa gente ancora, questo della generazione nostra, ti vedi su disco, ti vedi su CD. E questa è una cosa bellissima. Cioè, ti è capitato il suo concetto a Costa, no? Sì. Dariedo, lo succede. Noi abbiamo fatto una serata in Udine, quando passato fattiamo 2 serate in Udine. Abbiamo vendito un montone di su CD, lo siamo finito, abbiamo vendito un montone di pennina con tutto intro. Abbiamo vendito. Sì, ma e come ti sei arrivato a suonare in Udine? Come ti è stata questa esperienza? Tramite circolo assalto, amici che non hanno inteso, hanno detto qualche video nostro, quindi poi dai in Udine deve essere un circolo usato. Sì, importantissimo. Bellissimo. Siamo stati benissimo, abbiamo suonato in Varese, in Marchirola, abbiamo suonato in Milano, 2 a Biasi, in Roma, come siamo in contatto con un altro 2 circolo sempre da fuori. Di solito non chiccano ogni anno, poi magari noi ovviamente resistimo a serata e noi non
perché fino al suo circolo purtroppo gli hanno segato il finanziamento a me da parte della regione Sardegna. E speriamo come con questa giunta nuova che magari torna a ripristinare questo che è funti stetius in Isannus, questo in italiano presidi, sì. No, de importo, pensa a questo che funti fora, certo, con questo fatto che Isannus passano i sardos ormai punti di seconda, terza generazione, uno pacchetto questa cosa si perde, però appunto ancora l'oso del riferimento sono realtà importanti che sono organizzate bene, certo, di giocate che punti forti, che coinvolgono fino a sotto sul luogo poi cioè noi in Udine abbiamo visto che baiata non solo usato poi migrato, ma baiata fino alla famiglia di Udine che hanno partecipato, cioè come te l'hanno visto in Milano, come te l'hanno visto in Marchigiolo. Quindi, cioè, la cultura sarda di per sé, la tradizione si chiama, a prescindere da se può essere la cucina, no? È apprezzata in tutto, certo. non solo in Italia, in tutto il mondo. Certo. Da non bantare russo che siamo, un po' di autostima. Ci vuole. Poi dentro di musica, voglio usare largo, no? Ita si piace di questa musica di oggi e ita non si piace. Daniele, con Daniele si può dare a tutto. Ti piace questa produzione, no? Questo è uno che anda ad ascoltare il disco degli anni 80, che in questa produzione via da, vero? Sì, io amo assolutamente questa musica che quando vi posavano ma questa come intendendo torna questa musica comprende canto valore canta bella musicista che vivi che come è una cosa completamente diversa grazie a Dio perché chi produce chi ha che musica importante dunque siamo gallo intendiamo il gallo, ecco, bella musica. Sempre meno devi andare a tilucircare proprio sull'antermino, chi non batta produzione se chi non sono come si dice, di un numeri grossi. Sì. Però, tu sono curioso? Sì, meda. Ascolta a me la musica? Sì, ma io ho vinto la fortuna di essere nugoreso. Non perché sono nugoreso, essere scomparso da Gavino Murgia, le gente che mi fa che ti intendere, io vivo chi tutto su chi ha che tisu. È una cosa. È un grande musicista, è un grande sperimentatore, sperimentatore, è uno che ti piace a giocare con a livelli mondiali. Certo, è un artista, noi sono mai dentro maniera di due in trasmissioni, ma dopo intervistare ogni altra occasione si è un personaggio e poi insomma una bella persona. Ma più che tutto mi piace è uno che partendo da questa tradizione, partendo dei suoni, su questa tradizione, a rinescere a mangiare questa questione, quindi a fare conoscere questa cultura cosa nostra in un'altra maniera pure. E poi è bello pure che gioca. Sì, e con sa voce e con il suono, quindi insomma giocare è la cosa più importante che batte. Certo. Ascolta, questo è su chi si piace, no? E su chi non ti piace, su chi non si piace, e non si piace. Poi dare tu se una ti piace di uno, non da se no, da non non mi piace, come dici sul dialetto tuo, cioè non scegli musicalmente, si piace del suo mondo dessa musica, no? Del suo mondo dessa musica, a me non mi ha aggradato una cosa. Quando abbiamo spizzino noi, prima tu intendevi questa canzone, 3-4 mesi prima, 5 mesi a radio, poi arrivava su Festival Bar, questo è su cantante che canta questa canzone. Come prima viene su cantante e poi intende questa canzone. Cioè, è stato tu immagine. Sul video è diventato. Non è più come guarda, troppo bello, musica bellissima. Come te, una bella piscina, che magari ha anche il cognome di una macchina, chi fa che va bene, perché cioè, i miei amici giovani sono felicissimi quando cantano, lo sanno. Però, cioè, poi vedi le piazze strapiene, dunque alla fine dice... E cambia un me adesso il mondo della musica, no? De quando piace ciò che è sonnoso, de quando è su commensao, de quando si commensao e de quando si commensao di loro danno. Però insomma,
Su mondo anda innanzi, se non vuoi che do è io. Però si vuole seguire in una maniera intelligente. Ma no? adesso sì, è giusto, per carità, il mondo deve cambiare. Però devo dire sempre una cosa, chi deve cambiare in mezzo, non in più. Ma tu no. Cioè, come la cosa, sai, cioè Daniele Sarà ha fatto un esempio concreto, sempre meta realistico. Cioè, questa musica bisognerebbe merito, cioè la musica deve essere meritocrazia, cioè un artista deve essere riconosciuto come artista, non per caso è bello, ma caso è una, cioè, fa che è una cosa chi ti piace di fare e comunque chi la fa che bene, deve essere trasmettere qualche cosa. Cioè si immagine purtroppo è prima di tutto su esso. Quindi a fine c'è questo che fissa la musica di prima, no? Che ha dato e indirizzato, se noi pensiamo proprio agli anni 70, certo. Ma anche degli anni 80, gruppi insomma che sono importanti a me, dagli anni 60, e questo si pensiamo che non sono una canzone per un effettistico, ma cioè, hanno cambiato su musica, cioè mostri sacri a fine, no? E come sono un trapper che contesto oltretutto che sono fino a meta discutibile, se no, ma non meta, sono discutibilissimo, cioè te messaggio mandas, non oltre l'aspetto musicale, ma anche su messaggio che fino a questo testo. Cioè, non è una cosa che io personalmente, magari per sfinare rigido, ognuno è libero di fare su chioi, di scioperare questa ruga chioi, di andare in stesso su chioi di pinza a un certo punto, per poi insomma, tu sei sempre, ricordati che a noi si meriti, nel senso che tu una cosa non ti ascoltai. Sì, no, infatti. No, ma infatti dico, libertà del soprecorso, la libertà è una cosa sacra, però ovviamente non so che parlo. Non ti dica se sto disco non ti ascolta. Tu pensi che io ho avuto la fortuna di suonare con Roberto Vecchioni, per esempio. E Roberto Vecchioni a 70 anni ha vinto Sanremo. Dopo che ha fatto 50 anni di gavetta, come a 20 anni uno vince Sanremo, e te va che dopo. Cioè, uno che a 20 anni ha vinto Sanremo, e te va che dopo. Cioè, è finito. Cioè, la carriera tua a 20 anni deve suonare fare la gavetta, no? Questo che abbiamo fatto noi, sì. Non tu parisi, e poi non c'è più nulla. Poi c'è Eurovision, che è quel programma che, insomma, e poi te va che se... Cioè, noi abbiamo avuto anche conterranei che a 20 anni hanno vinto 2 volte, no? Sì. Sanremo. E poi come? Poi sono meteora. Ma poi questa musica sta lì, l'idea questa musica è coita, a nos paresi, dove c'è, se non ci sei, e se Rosannai, vince tieni da Marolla a fare una canzone con questa gita, una canzone ci da chiede, ci putti tromba sta canasa, e vestito su singolo uno e vestito su album no, punti messi su 2 album in 2 anni, i singoli non scesi per uso che questo singolo è stato questo album, non ti dato, non si comprende per un nuda, Pedri si su conto e mi domandano, e tanti pensi a deitta, chi non scende un banco di le discussioni su poi ma poi vado una cosa infatti non c'è più su questa, è tutto più veloce. Ma poi una cosa che secondo me è un particolare importante meta, chi è so gruppo che invanta 60 anni fa, no? Cioè lo conoscono tuttora, o un artista dura 2 anni e poi ha finito. Sì. È come te suggellao. Cioè, sai che stai suggellao. C'è un suggellao che si tocca, non c'è più. Ma vado un motivo un gruppo dura ancora e ancora si accusta, ancora comunque trasmette di qualche cosa. Certo. No? La musica è cussa, cioè deve lasciare sempre un zinzale che sia importante. Deve lasciare una cosa, deve dare una cosa. Ci mancherebbe altro. Si torna a frimmai, ancora un paghetto. Questi morning, questa prima esperienza in Sarajevo, ho spiegato su aereo da Milano a Belgrado e poi da Belgrado a Sarajevo, ma a Sarajevo il strumento non funziona a ribasso, poi funziona a Barraso in Belgrado. E tanno, quando so questa organizzazione di Sarajevo, quanto a me da preciso so, e lì non si fa fare su soundcheck entro un certo orario, ma questo strumento si arriva con un satro aereo a un'ora a pustisi. Tanno ho detto noleggiare, tutta questa strumentazione può fare su soundcheck
e poi appunto fino su soundcheck si sono a piegare in aeroporto gli strumenti, antes cambiamo gli strumenti e poi andiamo a suonare. E poi la cosa bella è che pianta suonare per 2 ore, ma i picciocchetto si diventa un'ora del repertorio. E tanto hanno fatto 6 scalette un'altra volta, però è stato medio bravo, santo improvvisante, ha fatto in modo che la seconda scaletta, la seconda esibizione fu totalmente diversa o non fu uguale a Satra, e questa serata è andata bene bene, è stato apprezzato bene. E se sono più sull'ultima vatti di questa bella regionata lunga, però bella, mi piace, compria, d'uscire che andata a finire è sempre aici. In questa parte devono cinturone nuda, nel senso che pregunta non da fare di Alessio Mura in arti su maestro, ma da fare di suo pubblico, da fare su Deo. Ma mi da santi mandata secondo un messaggero del suo pubblico. Che accidente, che ti piace bene, osato, quindi fonte perché è brullosa. Canquota funti in mava savore. Ma vosato, santi scioverao, pregunta se ne su aici. Una este, canto esti de importo, quando si anda da sonai sa mesa steria, sa gena. Risponde Daniele. Ma devo dire una cosa, che sul concerto è una parte fondamentale ma non essenziale, nel senso che noi su viaggio, su Parigi da bar che facciamo su andare sul concerto, poi un check vari, prove varie e cena. Tanto noi firmiamo, riuniamo chi su comitato, chi nos ha invitato e poi sul concerto, questa è la parte finale. Però la cosa fondamentale è proprio sul rapporto umano, che è fondamentale la cena, poi noi manichiamo bene, grazie a Dio, si vede. Dunque è molto fondamentale. È una parte di importo, è una questione di comunità. No, non sempre, quando arriva in un luogo, su comitato bello, non si biscetti di sudinai, si bifinza dei commenti, attenditi su un musicista. Cioè, chi deve arrivare? Ci monti l'osa, adesso succede l'altro pure, in tutto questo anno di carriera, arriva, manco ad asse acqua. No, E in voi che siete espressi? A noi si fosse capitato forse 2 bias, poi di solito sempre grandissima accoglienza, la verità non possiamo lamentare. E che a volte abbiamo questo comitato che noi magari dobbiamo cominciare a suonare a Sadeghe, no, firmata ancora, non ne buffiamo su un'altra, ma dobbiamo suonare. È troppo. Cioè, quindi a volte tocca finire un attimino di spezzare, però la verità, in Sardegna la maggior parte del suo comitato sono tutto compreso, ecco, non... Posso, per esperienza, da cosa. Questo è un messaggio da ammirare ai comitati e ai associ di Sardegna. Sì. Andava bene, sa gena cioidi, su convito cioidi, però depende suonare buono. Non esageriamo. No. Che è sempre una cosa bella. Sì, assolutamente. Io tenia un amico mio che suonava con me, che quando ti piace andare a suonare, questo dopo contata a 1.800, i spettatori da scinti, quando ti piace andare a suonare, tu saluto pure a Checco, mica mi domandava, Mura, ma quanto si onanta? Ma a voi di più, hai tornato di più suonare? C'è una abbinata. Ma sta c'è, sempre. È così. Sa verità, è importante, vero? Queste comunità, no? Sì. Se ho attendenti sul gruppo commenti si aspetta. Il trinche in compagnia, sa che è il trinche in compagnia. S'altra pregunta, sempre dei spettatori, insomma, se vuoi dare un pacchetto di musica, di poeto, su dei suoni, su dei valori, c'è un genere con su quale si da pragi a si sperimentare, che è qualcosa che non c'entra nulla con su chi fa adesso, un disagio, un bizzo. Beh, un bello tango. Un bello tango rock. No, tango. Psichedelico. Orangotango. Un bello tango. No, un tango, un valzer. Io sono amante del Piazzolla, dunque un bello tango. Certo. È sempre bello comunque sperimentare, no? Poi questa fusione è sempre interessante, quindi noi si fino a
si sperimenta sempre, no? Me la questa elettronica, questa effettistica, no? A Daniele in questa cosa, no, è bravo. E quindi poi questa influenza che voi potete usare, ognuno di noi che vuole essere da rock, hard rock, no? Con questa elettronica, con su suono saldo, no? Siamo cominciando a inserire un'altra sonorità diversa, per originale, fino a questa boga, e tutto diventa dopo un esperimento. Certo, no? certo. E pensi spaziali, no? Quindi, Sperimentali, sì, no, è giusto, cioè, non è che uno deve essere... Sì, no, che fai sempre la propria cosa, assolutamente, ma infatti no, diventa una cosa monotona. Bello è di provare fino a no, hai coraggio fino a sai cosa no. Coraggio, bravo. Questo è fondamentale, questa musica. Quindi noi siamo nati in questa cosa. Che nell'Acana, no? Sì, che nell'Acana. Sì, dai, andava bene. Picciocco, siamo arrivati a venire di questa bella regione, Dio si torno, grazie assistente su ospiti di questa bella puntata. E noi ci ascoltiamo un vaghetto di musica live suonata di Osato. Si faccia meglio sicuro su questo benedore, vi tutto su chi desiderai. Grazie. Live. Como que intento saber que tú vas y su sabe, como que pico soy yo su voz y su coro. Induna di e besta aquí todo su mundo. Prega da ti que nos ha dado sta vida. Volamos pares inside the west. This again. Piccami sta mano e stingerà fra de me. Tocca da noi scomoda e che a portare in strada. Sempre con voi sto un momento della vita.